Grazie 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 Vai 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 Torna qua Non riesci a entrare Vieni tu qui Asperto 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 Non cambia tra poco Non ce serve Nuo No Allora Allora Quattro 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 Ma te lo dici, sei stato qui, ma entra? Uomo a fianco, e se più usci, uomo esco. Vai, vaga! Vai, vai, continua, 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 non ti ferma! Vai, tuo, tuo, tuo! Vai, vai! Vai, Rico, vamo là, vamo là! Bravo, bambini! Vieni, vieni, vieni! Bravo, bravo, questo! Dove che sei a parte! Entra, entra! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vieni, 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 vieni! Vieni davanti, capri centrali, io a destra! Vieni, vieni. Vieni, vieni va! Dai, dai, dai! Non si dormi! Ah, dai, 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 dai! Mamma, dai, vai! dai dai golo tu fai la passa dai ragazzi ci sai regà dai regà bravo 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 batteria plain non mi ferma mi senti te l'ho detto che tu! Via! Bravo! Vai! Va bene! Appoggia! Di tra! Bravo! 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 Dai! Eh! Viva! Viva! Profisizione! Viva la posizione! Dira! Grande! No, che cazzo è qua? No, che cazzo è qua? Dai, dai sul pallone! Oh, oh, oh! Mi ha bloccato il portiere! Oh, oh, oh! Stasso! Bravo! Bravo! Oh, oh! Giù, giù, regà! Tutti su! Tutti su! Provalo! Provalo! Vabbè! Tanta via! Tanta via! Tanta via! Dai, posso! Tanta via! Tanta via! Tanta via! No, uno sulla faccia, uno sulla faccia! Sì, vedete che c'ho due! Tanta via! Tanta via! Oh, adesso! Occhio! Bravo! Un catroida! Giusto! Cazzo, così, faccia, faccia, faccia Pazzito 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 Sembra il campicotto La otto quella i parolacci io poi eh Vai Vai su su bravo, va bene, va bene dai, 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 dai bravo, bravo, bravo bravo, bravo, bravo quanto a bello, le cose sono sempre le stesse, no? si Vanto, ho scritto soltanto il segno Eh sì No, scusate, ho scritto la notte, non voglio di più Eh? Ho scritto la notte d'iPhone Ah, ho scritto la notte d'iPhone, ragazzi, ci vado un video Che scuole sono? Sono vista E... Guarda, adesso, grazie Fa 10 minuti abbondanti Beh, se vede in cazzo Non mi far succedere Cioè, e o pescar a fince tra la sera? Eh? L'avevo visto Sei i madoni che stavano fatta tirando avanti non c'è manco quello che sta firmato perché c'è tutto nel contro lui che mi fa la sua faccia No, no, vedo io. Non state messi, non mi capito dove state. Gabriele, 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 Gabriele. Ciao. Bellissimo. Gabriele, uno delle statuanti qua. No, non mi trovo. Gabriele, lui, dietro, è del 5. No, ce la fa. Gabriele, fuori. Capri, fuori. Vieni, faccia la lomba. Vieni, faccia lì. Robi, Gabriele. Bravo, bravo. C'è un as, c'è un as. To, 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 to. Rai, dai. Bravo! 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 Di nuovo! Vieni da! Bravo! Vieni da! Vieni da! Vieni! Vieni da! Vieni da! Ossia! Buongiorno! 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 Buongiorno, Pleaseishebwaw 국uringe pari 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 l'aneric Sì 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 Sì